arriva anche il nostro jacobo lucarelli che consiglia poltri per ancora una volta i colori della valdezza corse compilar sicuramente il prestigioso percorso del feltunta e si versificerà come lucarelli ma quante gare per te fino ad oggi 4 gare non male dove fatto brado casciana e povarance la migliore povarance c'è veramente la terza da un po meglio tanto si è preso confidenza insomma con le gare capito c'è infatti al quarto giro andava venire poi ci starà a vedere come va vediamo effettivamente al meglio speriamo da meglio c'è un po più viscido però starà a vedere dai un pezzo per volta e si fa tutto vai lucarelli un po' di più Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Destra 4 sconneso, persi in ritarda, sinistra 3, meno, meno, gira Destra 3, in destra 2, dopo, gira Destra 4 Accenno sinistro Sinistra 4 lunga 2 tempi Lunga 2 tempi, per sinistra 4, meno Per sinistra 4, meno In destra 3, meno, chiude 2 Attento, ritarda, sinistra 3, meno, meno, gira Ritarda, sinistra 3, meno, meno, gira Eccola Gira, per destra 3, meno, sinistra 3 Accenno sinistro Accenno sinistro Per destra 2, 2 tempi Destra 2, 2 tempi Sinistra 4 più Dai Sinistra 4 più Per accenno destro Accenno sinistro Per arrosso sinistra 3, meno, tienila 3, meno, tienila Per destra 4, tienila Sinistra 3, meno Sinistra 3, meno Per destra 4 più In sinistra 3, più Sinistra 3, più Destra 2, meno, 2 tempi Destra 2, meno, 2 tempi Sinistra 3, meno, meno, tienila Uè, vai Sinistra 3, meno, meno, tienila Per destra 2, 2 tempi Per sinistra 3, meno, tienila In destra 3 più Sinistra 3, meno, sonda, tienila Per destra 3 Destra 3 In sinistra 4, dopo chiude meno Chiude meno Chiude meno Sinistra 4, meno Per destra 4, più Destra 4, più 60 Sinistra 3, meno, tienila Sinistra 3, meno, tienila Per destra 2, tonda Destra 2, tonda Accenno destro In sinistra 3, attenzione Accenno destro 2 volte In ritarda Sinistra 2, meno, meno, gira Molto 2, meno, meno, gira Molto Per destra 2, 2 tempi Sinistra 2, meno Per destra 4, meno, per destra 4, meno, tonda In sinistra 3, destra 4, meno, tonda In sinistra 3, in sinistra 3, 50 Accenno sinistro 30 Dai, Jacopo, tieni giù 30 Questo è l'accenno destro Destra 4, meno, lunga Destra 4, meno, lunga Per sinistra 4 Sinistra 4, 70 Tieni giù Accenno destro Accenno sinistro Sinistra 4, più Ecco il sinistra 4, più 70 Accenno sinistro Destra 4, meno, meno, lunga Destra 4, meno, meno, lunga Dai, dai Bella sega Non si stava a piedi Dai, dai Jacopo Lucarelli con Silvia Poltri Si legge Quarta piazza Ma in effetti è terza posizione Perché Dicono che c'è Un vostro amico Un vostro collega Che non è riuscito a portare a termine la gara Quindi di ufficio Salite La vostra scalinata Verso le vittorie Terza posizione per il nostro Lucarelli che con Silvia Poltri Appunto Conquista tal posizione Bene La nostra impresa anche per noi Anch'io me l'hanno comunicato adesso Quindi in corso d'opera la cosa Meglio così Bene